chiamo per Giuseppe, ho 67 anni, nato a Brescia, sono un imprenditore. Tramite il dottor Pace me l'ha proposto, l'abbiamo provato e mi sembra buono. Io è più di 20 anni che ho la tosse, non so se è una tosse nervosa, una tosse non so da chi, ho provato di tutto, qualsiasi tipo di terapia, antibiotici, eccetera, però con questo sembra che migliori. Antibiotici, vari farmaci, passava e veniva, dipende un po' dalle stagioni. Un buon 70% sì. 20 anni, forse anche di più. Io ne faccio quasi uno alla settimana. Da quanto tempo sta andando avanti? Credo che sarà quasi un annettino. Se vengo ancora si vede che mi va bene, se no non ci vengo. Che ho meno tosse. Ah, ok. Quello è importante, se no non sarei qua. Ma io provo, la respiro e poi prendo e vado. Come fare un aerosol, una roba del genere. Per quello che riguarda me gli do anche un 10, però grazie anche al dottor Pace che me l'ha proposta e mi segue in questa cosa. No, per il momento no, le medicine mi hanno aiutato anche in tempo che magari ne avevo di più, perché ti hanno aiutato, però diciamo che non riuscivi mai ad arrivare a 100. Con queste invece diciamo che la tosse è calata, si sono accorti anche i miei amici che la tosse è calata, mi hanno detto ora sto facendo questo, questo e questo. Io la raccomando a tutti, poi dipende un po' dalle possibilità di una persona. Se penserei 2 volte lo farei, se me lo dice Pace, per me è una persona che conosco da 30 anni, perciò di provarla più di così posso dirla io.